Lo sfondo è nero, non capisco il perché Dash è diventata una statua e vale anche per me Sono in primo piano ma non ero un pony di background Loro non si muovono, guardate quanto sono figa Le mie amiche sono sagome L'hai visto anche tu, cammino a caso perché non so dove andare Dove sono fiti tutti, davvero non lo so Vi prego aiutatemi, sono tutta sola qui Oh ma guarda, oh ma guarda, un hop di Dr. Fu Oh ma guarda che noi cantiamo, noi pony di background No io non lo sono, questi uccellini che mi seguono Mi danno fastidio, spacchettiamo quelle nuvole Come in un packaging, fatemi un po' d'aria Mi voglio rilassar Ehi Twilight dimmi un po' come fai a scintillare Non guardate lei, guardate noi Che sfaticata Non muovere neanche un muscolo Roriti ammazzati Quanti pony di background Possibili nel bullshit Non è family friendly Perché dobbiamo svegliarli, noi non lo fanno già da soli Voglio far vedere a tutti che sono la best pony Questi qui sono carnivori Sta uccidendo un topino Che gli uccellini adesso danno fastidio Twilight Che carini questi ricci Rischiamo di spezzare i rami Le neve vanno a sattualità Scusami non volevo Sì invece volevo ucciderti Tutti quei pony sembrano copiati ed incollati Pianto tre semi ma Sgobbate solo voi Sono abbastanza sicura che Il selda non lo mangiamo Poi Yuri piace a tutti Quindi mettiamoci insieme Oh ma guarda fianchi bianchi Non sono le Crusaders Questa neve però Potrebbe investire qualcuno Guardate sa pattinare Ripetiamo la scena Si risulta di color Oh mio dio ma questi sono fantasmi o cosa Non ho mai avuto così tanta paura in vita mia Mi hanno lasciata qui da sola E non so cosa fa Ragazzi dai dove siete Qualcuno mi calcoli Qualcuno mi calcoli L'abbiamo vista Lasciamola i suoi complessi Altri pony di background Lo sono anch'io In questa canzone Comandiamo Eccoci sono anch'io Vi ho trovati evviva Non mi lascerete mai Bye Bye A presto